esiste per davvero la tua voce che continua nel punto che non saprei se è coda del sogno o ci ha inghiottiti il nero esisti davvero tu con i baci di muschio nel bosco di capelli e rami che siano rovi e l'abitudine di non prendere sonno e darmi le evoluzioni della terra faglie e faglie come a sposare la pelle esisto anch'io in girata di cui non sussurro perché non dormi spegni le lampade giovi il pensiero che amore anche come sbatte il vento e noi non lo sentiamo chiusi nei pugni fino all'alba è il sole della ripetizione questa intimità forbici e gambe la mi respiri che a volte uccide e anche ci risuscita grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti